Non fate caso al casino, scusate il gioco di parole. Gli artisti sono sempre un po' casinisti. Van Gogh era molto informato. Su certi aspetti del mondo dell'arte e la sua collezione di immagini in continuo aumento era per lui una costante fonte di ispirazione. Aveva inoltre studiato attentamente le opere d'arte conservate nei musei a L'Aia, ad Amsterdam, Bruxelles, Londra e Parigi. E possedeva un'ottima memoria visiva. Altri saggi in questo volume trattano approfonditamente alcune delle fonti artistiche che furono importanti per lui, da Rembrandt a Millet e alle stampe giapponesi, ma è chiaro che egli fosse capace di diffondere tutti questi esempi e ispirazioni in un approccio tutto suo. Tuttavia, a parte la sua dimestichezza con gli schizzi informali, Van Gogh non aveva avuto una formazione artistica specifica. Dopo aver preso la decisione di dedicarsi all'arte, si accinse a rimediare a questa carenza con il consueto fervore, copiando molti lavori di Jean-François Millet, in particolare il Seminatore, e servendosi di svariati manuali per autodidatti. Uno di questi era la Guide de l'alphabet du dessin di Armand Cassagne, che Van Gogh definì un libro sulla prospettiva, scritto in modo chiaro. Si mise anche a lavorare sistematicamente su una serie di immagini concepite per insegnare il disegno. Il Cours de dessin del pittore litografo francese Charles Braque, Barque, scusate. Non so se è un errore di stampa o se è proprio così Barque, perché c'è stato anche un pittore che si chiamava Braque. Ideato in collaborazione con il pittore Jean-Léon Gérôme e pubblicato tra il 1866 e il 1871 da Goupil e Cie, consisteva in 197 litografie riprodotte su fogli singoli per guidare gli studenti dai calchi in gesso allo studio dei disegni dei grandi maestri e infine a ritrarre modelli dal vivo. Lo completavano gli exercices en fusaine, esercizi a carboncino, che Van Gogh eseguì molte volte. Egli scrive che stava ancora lavorando sul corso del dessin e che prevedeva di finirlo prima di intraprendere qualunque altra cosa, dal momento che allena era forza sia alla mano sia alla mente, sia alla mia mente, sia alla mia mano sia alla mia mente. 158. Era convinto della necessità di esercitarsi a copiare diligentemente e con grande determinazione. Quando padroneggerò la mia matita, o l'acquarello o l'acquaforte, potrò tornare alla regione dei minatori e dei tessitori e ritrarre dal vivo meglio di quanto non abbia fatto ora. Non abbia fatto finora. Prima però devo acquisire un minimo di abilità. 159.
I suoi primi lavori sono spesso goffi, cosa di cui egli era ben consapevole. Ad ogni modo, in questi giorni penso davvero. Ho una mano da disegnatore e sono molto felice di possedere un tale strumento, anche se è ancora piuttosto maldestro. 182, catalogo 3. Van Gogh si rese conto che aveva bisogno di lavorare direttamente da modelli, oltre che con gli esercizi su carta, che eseguiva così coscienziosamente, e così iniziò una ricerca che continuò per i restanti anni della sua vita. Trovare modelli disposti ad adeguarsi alle sue esigenze. Era convinto che se fosse arrivato a padroneggiare il disegno di figura, in particolare immagini di contadine e di vita rurale, con quello avrebbe potuto cominciare a guadagnarsi da vivere. A metà settembre del 1881 scrisse a Theo: Zappatori, seminatori, aratori, uomini e donne, che ora devo disegnare continuamente. Devo osservare e disegnare tutto ciò che fa parte della vita di un contadino, come molti altri hanno fatto e stanno facendo. Non sono più inetto di fronte. Non sono più così inetto di fronte alla natura come ero un tempo. 172. Van Gogh ritorna spesso al disegno, lavorando con svariate tecniche sempre in colore nero, cercando di emulare le illustrazioni che tanto ammirava in riviste come la londinese The Graphic, e sviluppando gradualmente una caratteristica e raffinata maniera tutta sua di servirsi di strumenti diversi, quali la matita, il gessetto nero o l'inchiostro. In questi anni movimentati emerge con evidenza la forte nostalgia di Van Gogh per la casa della sua infanzia e la posizione centrale che essa occupava nel suo cuore. Come scrisse Dante nella commedia, nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria. Nel febbraio 1877 Van Gogh scrisse a Theo: Ho pensato com'era buona quella terra olandese e, oh Mrs., mi sono tornate alla mente tante memorie dei tempi passati, tra cui le passeggiate che facevamo spesso con Pa, oh Mrs., e quanto sentivamo la loddola cantare sui campi di grano ancora verde e il cielo blu tempestato di nuvole bianche sopra di noi. E poi la strada lastricata fiancheggiata da faggi. Oh Gerusalemme, Gerusalemme. O meglio, o Zundert, 102. Anni dopo, il 22 gennaio 1889, egli scrisse da Arles: Durante la malattia ho visto di nuovo ogni stanza della casa di Zundert, ogni sentiero, ogni pianta nel giardino, i panorami tutto intorno, i campi, i vicini, il cimitero, la chiesa, il nostro orto dietro casa, fino al nido di gazze su quell'alto albero di acacia nel cimitero. Porca merda.